Io sto meditando, anche se sono stato un fautore, uno che ha spinto Orlando, non sono proprio convinto di candidarmi in quel movimento, però sto meditando perché dall'altra parte non sono neanche convinto di candidarmi con il centrodestra. Ma se il centrodestra non lo convince e lui a non volerci andare, nel centrosinistra sono gli altri ad opporre resistenza rispetto ad una sua possibile candidatura in vista delle regionali. Proprio Leoluca Orlando, al timone di quella che sarà la lista dei territori a sostegno di Fabrizio Micari, chiarisce: non è prevista né è mai stata all'ordine del giorno la candidatura di Silvio Cuffaro. E anche dal PD arriva il semaforo rosso e proprio un raffadalese, Salvatore Gaziano, dirigente del Partito Democratico, con un incarico dentro l'ufficio di gabinetto dell'assessore regionale Cracolici, a mettere le mani avanti. Sicuramente la storia di Cuffaro, sindaco ma anche il fratello, appartiene a un momento politico diverso e sicuramente oggi il Partito Democratico e il centrosinistra non può sostenere una candidatura nelle liste del Partito Democratico e della sinistra, dopodiché sono passati 12 anni dal governo Cuffaro ad oggi, per cui sicuramente molti elettori oggi saranno magari nei partiti che sono nella coalizione del centrosinistra, però da lì ad immaginare una candidatura mi sembra che sia un po' troppo la strada. Sul fronte opposto il candidato del centrodestra Nello Musumeci domenica farà tappa a Ravanusa per un comizio di piazza. Sarà nel paese di Giusy Savarino, la cui immagine, assieme a quella della Sicilia, campeggia da giorni sulle gigantografie con lo slogan "diventerà bellissima". Si parla di una sua presenza nel listino del presidente, di cui inevitabilmente tesse le lodi. Il tema è quello di saper proporre un programma di rigenerazione di questa terra con protagonista la politica, che sappia assumersi la responsabilità delle scelte e sappia governare. Nello Musumeci è questa figura. Quando ha governato l'ha saputo fare bene, ha saputo spendere tutti i fondi, ha saputo scegliere e ha saputo dare gestione e amministrazione certa a una realtà come era ieri la provincia di Catania e come sarà domani la regione siciliana.